Igiene. Igiene carica loro. Igiene, sembianze di morte. Ora, trocca di pelo per dei suoi. Qui, questa è la tua meta. Ora non può darlo da te. Quanto tempo è passato? Quel giorno, da qui, dai colpi omicidi imperti su tuo padre, io, ma fu la sorella, fu Elettra il tuo identico sangue alle arti. Io t'afferrai, ti rubai, ti crepi! Fino a questo ricordo, giustiziere all'omicidio. Ci siamo, ora essere chiare, meglio discutere piano d'azione. E ora, sentite, sentite, questo fascio radioso di sole è già perso vibrare di notte di cielo nella ora. Sfuma l'abisso pieno di stelle. Forza, silenzio, non vorrei che capitasse un uomo da dentro. Non è tempo di tremiti, di dubbi. Culmina l'ora concreta. Mio braccio destro mi figlia, con quali esatti segnali ti informi di esserci tu detenuto? Ti dirò il mio progetto. Quella volta, quando io visitai il veritico soglio di tempo, la sacerdotessa fu giusta profeta, vendicare il padre. Fu questo il verdetto che udimmo. Perciò tu, appena il momento di vita, penetra in casa, indaga ogni mossa, informati. Poi, dammi rapporto fedele. Non c'è nessun rischio. Invecchiato lunghissimi anni, non sapranno chi sei. Guarderanno il tuo grigio sfiorito, indifferente. Dovrei raccontare così, che sei venuto per conto di uno, ma non ti ho ucciso per esempio. E da questa notizia, Oreste è morto. Fatalità. Una disgrazia. Sbalzato dal carro in un corpo di ruote scattante alla corsa di Delfi. Passa su questo la storia. Noi intanto vedremo la tomba paterna. Un principio di dare con parole ladre la notizia è letta. Che Oreste è sfumato. L'uomo di fiamma. L'uomo di cielo di vita. Ah, solo antipoli della terra, abbracciatevi! E tu, se non hai palazzo, ecco, io, autore di Rito Estiatorio, il mio slancio proviene da un Dio. Basta, Macole, va peggio e concentrati sull'incarica a lui. Ah! Quanto soffrire! Hai sentito? Sbaglierò, Oreste, non avevo udito qualcuno, una serva, soffocare un singhiozzo, maledetto. Ah! Si è letta che soffre di ingerente piante. No, no, deve essere il preludio, nevanda espiatrice. Questa lo produce vittoria, concreto di nome. Oreste, conviene non indagare. Andiamo a sepolcro gli Agamemnon, per non rimanere a tuo padre. Oh, vendette, guardiani di assassini assurdi, di subito.
cesso di piangere. Hey!
impara tu da me. Che frutto mi dai se fra il piatto spezzato vivono molto in basso so, ma mi sento male, torturo e ciò si fa tributo d'onore a te. Ammesso che esista senso di gioia là dove è lui. Tu invece, eccola la carità odiatrice, mentalmente ho manifatti, ti mischi e poi le palle. Io no, io mai mi arrendo, non mi inchino a quei due. Chi è di tranzia di chi? Anni nera di tutti. A me, lasciate l'unica fame che ho, non torturare me stessa. Mi lascia prendere il tuo grado, e tu lo stesso saresti cervello. Oggi potevi portare il nome di lui, dell'eroe, del padre. Porta fra quell'altro, di lei, della madre. Si allargherà luminosa la fame della tua bassezza, snaturata con il padre del fungo e con quelli del sangue. Lo scontrerò, ti sono giuro! Donne, donne, sapete, il suo ritornello per me è storia vecchia. Non ci sarei tornata sopra se non avessi udito che la stai una disgrazia enorme. Pronta a schiacciarmi in bocca quello incastinato. Sfogami, racconta l'orrore, se saprei dirmi qualcosa peggiore della mia vita di ora, forse non lotterei più. Te esporrò tutto quanto capisco, anche in mente di farti scortare dove non avrai raggio di sole negli occhi. E viva, sotto campo al buio, bandito, scioglierai le tue mute sublimi di pino. Medita bene le cose per non recriminare il tuo nel tormento. L'occasione è adesso da avere il figlio. A me questo hanno già visto che fa. Esatto, si aspetta solo che riparigi. Forse è già qui il voto se lo scopo è quello. Come la pazza, che bestemmia di? Che arrivi pure, Gisto, e anche gli diami addentro se vuoi. Che vuoi parlare di me? In che mondo vivi? Voglio sparire tanto, tanto lontano da voi. Ma non pensi che ora se non altro almeno vivi? Ma sì, splendido vivere il mio, che incanto. Doera, bastava che imparassi equilibrio di me. Mi stai spiegando come tradire bastamenti miei? Io questo spiego, mettersi a lui, una similitudine, a seconda, schiva ogni imprudenza e per essere il tramonto. Io vado alla tomba del padre, con dolore e dolore, e nostra madre di nonno. Sorella, quel che tra le mani non deve neppure sfiorare la lastra tua padre. Bada, non è immorale. Non è innocente creare un momento utile, porgere al padre puro cuore, se non mi danno della donna che odio. Scaraventali, buttali via! Sprofondati nella terra secca, e resti là, tesoro segreto, fregio alla morte di lui. Rifletti, con che intimo affetto gradiranno maggio campo sotto terra, vittima o scema, invenicabile. Lascia giù quelle cose. Fai a tuo vita, le frondi capelli, vinci. La mia stremata, porta a lui questa scarsa miseria, lui già vede. Chinati, chiedi che il padre affiori dal barco, presidio benigno contro quelli che amano. E che il giorno d'este, pugno che schiaccia, marci pieno di forza i corpi nemici. Eletto la ragione! E tu risolvimi, cosa rispondi? Vorrò, è scelta retta, non ha senso che io mi distingo. Mie donne però, vi scongiuro, almeno giuratevi sempre sul vinto vanto che affronto. Se nutrà mia madre, sento che sarà passo altro questo mio rischio un giorno. Eletta non dimentica il padre! Capo dei greci, nell'antico metallo, sanna due lame e lava bene la miseria oscena. Strenata proprio, un'abitudine, e si vede, vagabondo.
monotonia. Non ti arrabbiare. È caduto? È colpa mia? Colpevole, d'accordo. Lo so perfettamente. Ma non è esulta. Lo giustizio la legge. Il contrappasso cui pure tu dovevi alleare. Se avete coscienza di quel momento. Perché quel padre tuo e tu ti ostini a parlare di l'anella. Ebbe, tra i comandanti greci, durezza disumana. Immolò tua sorella, il tuo sangue. Con loro però non lo do sempre, quando vedi la luce. Bene, fa luce. Anche tu, perché? Per un piacere a te, forse. Ascolta, io non ho preferito per l'opera fatta. Se mi giudichi preda di mente perversa, raddrizza per me sentire. Voi in critica pure. Ah, non dirai, non ora! Che ti ho fatto male per prima e che quindi ho subito il tuo dolore aggressivo. Se puoi mi lascire, vorrei ravvitare il morto e rendere giustizia a mio fratello. Avanti, vada! Fossero tanti per tutti sempre. Chissà, non sarebbe tortura soltanto. Io ti mostrerò che è illegalmente assassinato. Ti devo dalla caccia di giartello. Sul che fece spiare, mi chiudando nella. No, svelerò io, sacrilegio per confessare lei, la vera. Mio padre, un giorno, così mi è stato detto, si aggirava per distrarsi nel bosco della via. Quei passi scosse un cielo, sacro e tenero. Lo scannò, lo uccise, provocando così l'ira della dea, che bloccava i greci nella loro partenza contro loro. Non c'era altro rimedio se non quello di sacrificare mia sorella, la sua stessa figlia, Ifigenia. Martellata da tutti, arretrando, straziata, l'ho persa. Fu per questo, me ne ero non contato di voi. Ma ammettiamo pure che abbia scelto il gesto per favorire il fratello. C'era proprio scritto che la ammazzassi tu per questo. Perché mamma? Tu basterò di corpoia, già complice tuo nel passato del padre. Fai figli con lui e io dovrei applaudirti. Calpestare a tal punto la madre. Non sei più una bimba. Ti ha detto no, che non hai più freni. E tu ti sono estrema di colpo. Freni ne ho dentro, anche se tu non sei da pietro. Senti, non è più stagione di impulsi, di scatti. Ma l'azio che ispira ogni gesto che fai, sono pungoli duri per me, a quel tipo di scelta. Basta scuola, bassezze per le basse azioni. Sconcia bestia, sì che sono io, qualunque cosa dica, faccia, provocatrice dei tuoi sfoghi assurdi. Sei tu la fonte, non di certo io. Tu scegli, amici, il gesto provoca lo sfogo. Artemide potente, aiuto! Ah no, la parte questa arroganza. Tornerà bene, ci sto. Vedi, deliri dalla furia. Mi lasciavi dire ciò che credevo. Ascoltare però non è il tuo forte. Mi lasci o no, fai l'offerta a voce spenta. Non t'ho permesso io di sfogarti in pieno. Concesso, te lo ordino, anzi offri. Questa è l'offerta di amore. Sì, certo, Daphne. Tieni altro il dono motivo, le varie prime. Mi iscrivo tra chi non è assurdo.
potuto aprire il libro al sole, con quella lì, piantata, a un passo, pronta, livida e un po' ossessiva, a gettare semenza di scandali ipocriti in tutta la cena. Lasciati dire col tono che sai, così accolto il colloquio, la scena che ha avuto negli occhi, la notte passata, gli equivoci sogni, se fu sprazzo benigno, fa che maturi, convinci di amore. Se è carica d'odio, lascia che piombi, rimbalzi su quel libro. O forse c'è un piano, su, vado, per farmi crollare dal musso di cuore. Non concedo questo, dammi lunghi incolli anni, con il pugno alla rocca e con questo mio sciacquo. Un grande assalto, Luigi. Estrema.
filavano in coppia, strano di appaiate, s'affacciavano a turno in avanti, dalla linea dei carri al galoppo. Lui stringeva il limite sul circo, l'accarezzava col perno passando, redi disciolte sul cavallo esterno, bloccate su quello rasero. Corsa corrente, ritto povero Oreste, su un paio di ruote bende. All'ultimo, scioglie la briglia sinistra e non vede che batte sull'esterno del cippo, spaccò, scheggiò dove l'asse si impernia, rotolò dalle sponde, s'avvive in un nodo di briglie taglienti e si schianta sul suolo. E allora i muletri scomposti piombarono in mezzo alla vista. Stadio, lo vede guizzare dal carro, urla d'orrore sul giovane atleta. Che gesta! E che paura, l'indole destino, rocca sulla terra, la locale di me. Finché, anche di loro, non trattando a fatica di lavoro, sbarbarono lo vossero in pasto di sangue. Lacera carne, anonima, ignora, anche per gli sguardi di l'hanno subito verso, sul improvvisata la tasca, corpo potente, ora olive, fiora, in un punto. Così, sai, fatti che solo narrare, ma visti dal vivo, e noi li vedemmo. Battono ogni disgrazia che ho visto io con questi miei occhi. Ah! Ah, Dio, Dio, che cosa! Le chiama fortuna? Orrore! Che però va bene! Che amarezza essere viva! Che altro amore che ti colpisce nel vivo! Ti lascia così senza fiato! Madre, che mistero assurdo! Ti colpiscono duro, ma non importa. Non riesci a odiare i figli che hai fatto. Una missione a vuoto, allora? No, no, a voi il tuo dire. Ah, non pensarlo. Si mi hai cercato, recando franco e pronto, che è morto quello che sorse dal fondo di me. Lui, ti prende il mio segno, alla vita che la mia influiva, che cercava altre patrie, sbandate, che mi chiamava paese, rifiutò di vedermi, tenace di esserare la colpa del padre abbattuto, né promettermi, truce castigo. Ormai non riusciva a velarti sotto quieto né la notte né parte del giorno. Era come se il tempo, mia scorta, mi indicasse via mio passaggio sul mondo di morte. Ah, oggi finalmente risolto, dall'incubo loro, di luna e di quella là, vedi, lei era tanto peggiore a svuotare le vene e sangue di tanto. Ah, finalmente una bella schiarita. Costei non può più intimidire. È venuto Oreste, l'ora del pianto sulla papina. Già ridotto così, è costretta a subire una madre abrogata. È bello, Dio, è bello. Non per te, ma per lui. Non è tutto bello adesso per lui. Oh, dica Nemesi, giusto sdegno di chi appena morì, già unito dovena, giustiziera superba. Sfogati e dotti un po' la tua occasione. Non potete spezzarla voi due, tu e Oreste? Noi non siamo spezzati, potessimo spezzare te. Ospite, la tua missione sarebbe già preziosa se tu le spezzi in bocca la sinfonia degli insulti. Così io ne andrei, la base che ho gettato è buona. No, faresti sicuramente oltre la vita che ti ha messo in viaggio. Avanti, entra. Lei lascia la mia strada. Là il suo male è quello dei suoi padri. Sogghignava andando via. Quanto sogghignava.
Eppure, se ti è dolce dire. Sì, ti dico tutto quando vuoi. Ero già là, da al tumulo dei cavi e scorso, dal sonno del pianto, uscendo in strada, di latte che vuoi, e l'amore paterno, amore paterno. Tra che mi disordino, giro con la rocchia, che non mi approdi vicino quanto. Guardavo il vino, acqua, caldo. Ma cos'è che passa la donna? E là, sulla lastra, sul corpo, scorgo giovane ricciolo appena deciso. Un attimo, un corpo per me, come lo vedi, mi porta. Visione da tanto in tessuta al mio Innisco l'indizio d'oretto, il più mio tra gli esseri umani. Raccorre il ricciolo in mano, muta, solenne, ma un pianto esultante improvviso mi manda la faccia. Ah, non ho dubbi, né ora né prima, non è tardi, è da lui questo fregio dovuto. A chi lo chiede, quel gesto tolto di due. Mio, il gesto non fu, lo so bene. Tuo, nemmeno. Potevi, tu che non hai facoltà di strapparti da casa neppure per le cose divine senza poterti venire. E studiamo, madre, non ha tempo l'impulso del nato così. E se agiva, era solo un piccolo genere. No, no, era proprio tributo d'oretto, rassicurato. Ah, come sbaglio, mi fai con passione. Ma che hai? Non te tocca il mio dire. Hai perso ogni senso reale, deliri! E così, secondo te, non avrei coscienza di ciò che ho ben visto in limpida luce. È morto. Oreste è morto! Povera sorella, il riscatto che speravi da lui si è dissolto. Che disgrazia! Ma pure Dio, Oreste è morto. Da che bocca ho visto? Un testimone presente mi ha raccontato la fine. Quale disgrazia! Ma allora, la ricchezza di lui là sulla tomba, da che mano è venuta? Suppongo che qualcuno abbia messo le mucche sul fragile. Ostico Brasco, io mi potevo col mio dolce tesoro di care parole. Ignoravo che il mio diceva la mia mamma. E ora, giungendo, scopro fresche sciabine, sommate mia madre. È successo, purtroppo. Ma basta che tu m'assecondi, spezzeremo questa cappa da guascia. Come? I morti, io, chi sapeva? Ma loro in questo senso non hanno ancora perduto la mente. Che altri impegni di cui io sia all'altezza? Un atto forte, audace, da me indicato. Purché di frutto non serve io a negarmi. Attenta, chi bene suda fa fortuna. Con te divido il peso finché è bene, così mi è maturato dentro il piano l'azione confusiva. Sai anche tu che gente nostra non ne abbiamo più dentro. Tutti da dove. Per me, fin quando mi giungeva l'ego che fratello con lui, mi illusi tanto che potesse tornare col tempo a saldare il conto per il quale uccido. Ma ora non lo so. Per questo mi prendo a te. Se tu mi hai fatto fratello, non mi tornerai a stroncare chi impugnolava per finire il padre. Egisto, lui! Basta che devi sapere tutto. Fin quando stagnerai il tuo letto, ma ne hai sperate salve a cui aggrapparti. Ma se ti è dato solo pianto sulla rapina dell'eredità paterna, libera sì, di tormentarti sempre. Per il mondo di vecchia, di giorno in giorno, senza l'uomo, senza musica di nozze. Fortuna queste, che non ti toccheranno mai, mia cara, devi scordarmi. Non manca di cervello, Gisto, da permettere che sbocci il ceppo mio, o il tuo, se è troppo bene che ti costerebbe caro. A secondo mi piace,
sfidando nemici forti, arroccati, rischiando senza risparmio la vita. Prendiamo dentro di noi, adorarne bisogna. Ecco, che si dirà di noi due, in vita e morte. E non contrario, cioè, amare, sì, con l'aura compagna, soffio il fratello, strappa della serena, strappa te stessa. Convinciti, vivere per quando e fanno, perché sangue è. Prima che il dolce rude di spalle, prima che il cerco si sferma, frena la tensione, piega che potente sarà la forza in vita. Scontata la tua risposta, come sentivo che stavi per bocciarmi in bocca di parole. Troverò io la forza, sola, a mano nuda ti dà colpo affatto. Non lo farò svanire ansioso. Ah, il tuo fanatismo, la metti a una cosa, mentre cadere in barra, avresti già concluso tutto. Stessa tempo allora. La logica è immatura. Fammi di lui la logica di un tempo. Già sai che non sarei con me e fai pure del moralismo. Brandisci dai piani, cadrai male, è umano. Che cavolo ragionare, brava. E che paura, che disgusto. Saprà ascoltarti quando mi darei ragione. Scordalo, non l'avrai mai da me. Tempo ne resta e tanto per tirarne sopra. Sparisci, non mi aiuti nulla. Invece sì, sei tu l'ottusa, non comprendi. Va, vado con me a denunciare tutto. A capirmi contando a me. No, no, ti desta. Pensa a quando mi trasci in basso. Bassetta. No, non è bassetta. È cautire invece. Per l'interesse tuo. Io vi accordarmi a lavorare tua. Quando sarai più terzo ci dichiarai la mia. Ragionare letto e poi smarrirsi. È assurdo. Hai detto chiaro che mi impara. Ah, sì. Non giudichi morale la mia logica? Può danneggiare la morale netta a volte. Non solo le mie regole di vita, mi rifiuto. Se apri il piano, attenzionare le mie ragioni. L'atterò, non mi sconvolge affatto. Non c'è dubbio allora, non ti correggerai. Odio le idee corrette e basse. In capo non dire tanta del mio dire. Da tanto riflettuto, non da ora. E allora va. Non abbiamo espulso. Tu? Da apprezzare quanto dico. Io le strade che percorrerò. Va dentro, non ti verrò certo dietro. Quei pure spasimare griglia. È delirante tendere a guardare un'illusione. Forse pensi di avere un equilibrio, può darsi. Continua così. Quando ti metterei nella miseria, dovrei lodare il suono delle mie parole. Fatemi piangere la mia disgrazia con questo capo sfatto.
bisogna andare alla mia casa. Chiunque ne sia, falle tu fare il tuo. Sì. Che posso dire? Lo capo. Dove c'è quel padrone? Perché gli spieghi? Ma tu, questa sarebbe la splendida persona di eletta. Questa fa pietà, ti pare. Ma quale brutalità umana ti cultura tanto? Il nome vuoi sapere? Il nome è madre, ma è l'opposto di una madre. Ma come ti offendi? Sevizia, ti sposa la vita. Sevizia, vita vuota, bassezza infinita. Uno pronto a salvarti e a dire basta, non c'è. No, non c'è. Ne avevo uno. Tu me l'hai portato. Polle in questo vaso. Fatti a te. Quale pena mi hai fatto? Saresti solo a provare pena per me, straniero. Sì, sì. Sono il solo trafitto delle tue angosce. Ma perché tanta angoscia? O sei uno della famiglia che io ignoro? Io? Uno della famiglia, dici? Potrò parlare se il corpo di donne è a me fidato. Sì, questo cuore è fidato. Partecipano sì tutti, non vedi? Il popolo tutto sa e tutto conosce. Agamemnone, per salvare la morte di Troia, ha dovuto sacrificare la sua diletta figlia, Ifigenia. E tornato in patria, vi ha trovato la morte per mani della moglie, Clitennestra. Oreste non c'è, anzi, è qui. Il popolo tacerà, puoi dire. E allora, questo vaso bugiardo, devi sapere. No, Dio mio, non farmi questo amico. Lasciati convincere, è per tuo bene. Ospite, ti scongiuro, dammi questo vaso. Non è Oreste. Ma dov'è allora la fossa di mio fratello? Non c'è fossa di mio figlio. Così Oreste sarebbe vivo. Se c'è spirito di vita in me. Come vita? Ma qui la morte c'è o non c'è? Questo è il sigillo del padre. Guarda, le reti di pomo si sono sigillo. Ah, giorno benedetto. Più bello, lo possiamo dire. Sentirti dal vivo finalmente. Ah, voi, donne della casa, voi del paese, eccolo Oreste, morto di Frodo e ora con astute frode santamente vivo. Lo vediamo, figlia, che per la tua vicenda ti scivola dagli occhi il pianto lieto. Fratello, senti voce che mi sembra legale, soffoca il viso, resta in me, vivo senza me. Che tortura. Ora mi splendi, tesoro del tuo sguardo amato. Silenzio, o lo passi dal chiuso. Pazzi, pazzi, teste vuote, la vita non mi interessa più, o avete dentro la demenza. Non dico presto, in mezzo siete a rischi enormi, veri. Non capite, se dall'inizio non ci stavo io, salta sentinella, qui, sui pilastri della soglia, le manovre vostre erano già tra quelle mura, prima che voi in carne d'ossa. Cautela pesata la mia, via, fatela finita col mare di parole, col chiasso e gorgo esultante, e penetrate in casa, gridando e danno in questa azione, scocca, conclusiva l'ora. Ma sul fronte nudo, cosa tu entra? Tutto bene, certezza che nessuno ti conosce. Hai raccontato, credo, Maria Fine. Sei un essere nel nulla per voi, sta sicuro. E che ragionamento fai? C'è già festa. Fosse maturo tutto, parlerei. In questa fase, tutto lieto dalla parte loro, anche ciò che è meno lieto. Chi è questo uomo, Oreste? Dimmelo, ti prego. Non con me? No, ho la mente come vuoi. Quello che mi desti in braccio, allora. Quello? Ma cosa vuoi dire? Ah, non ricordo, pensassi a tutto tu. Lui che quel giorno mi apparve in mezzo a tanti come unico appoggio del cuore della Pozza Rossa. Redentore del cielo della mente, sei qui finalmente. Amatissime mani, dolce ritmo di passi. Come hai potuto stare tanto al mio piano?
con quanto avevo. Ora è tutto qua quello che ho. Perciò ti prego, mi inchino. Fatti fedele scudo dei nostri piani. Mostra che subisti danni di te a chi Dio non ha. Guardate! Di là da giù è ciglio, travolgenti volute di sangue. Sono già là, subdole dentro le mura, sulla scia dei criminali sconci, delle tenaci carne, e non tutelerà per morto niente. Il mio sogno pesago si infiltra, già nella rocca, scappa a andare, padrono dei morti, al sogno del padre, secolare potenza, impugna sarà fresco di cuore, il dio di Maia, Hermes lo scorta avversario, avvolge nel buio la frode, non esita più. Grazie a noi.
farti scortare dove non avrai raggio di sole negli occhi. Evviva! Sotto campo al buio, bandito, scioglierai le tue nuote su vini di vino. Merita bene le cose per non recriminare il buon tormento. L'occasione è adesso da avere il figlio. A me questo hanno già visto che fare. Esatto, si aspetta solo che rimanga il registro. Forse è già qui il volo se lo scopo è quello. Come la pazza, che bestemmia qui. Che arrivi pure registro e anche gli diavi addentro se vuoi. Che vuoi parlare di prima? In che mondo vivi? Voglio sparire tanto, tanto lontano da voi. Ma non pensi che ora sei un altro almeno vivi? Ma sì, splendido vivere il mio, che incanto. Doea, bastava che imparassi equilibrio di me. Mi stai spiegando come tradire bastamenti miei? Io questo spiego. Mettersi a lui, ora si include, a seconda, schiva ogni prudenza e per essere il tramonto. Io vado alla tomba del padre, con dolore e delotte, e nostra madre di mamma. Sorella, quel che tra le mani non deve neppure sfiorare la lastra tombale. Va, non è immorale. Non è innocente creare un momento utile, porgere al padre puro il cuore, se mandando della donna che odio. Scaraventali, buttali via! Sprofondi nella terra secca e resti là, tesoro segreto, fregio alla morte di lui. Rifletti, con che intimo affetto gradiranno maggio vittima o scema, inventabile. Lascia giù quelle cose. Fai a tuo viso, le flore di capelli, vinci. La mia stremata porta a lui questa scarsa miseria, unica degli. Chinati, chiedi che il padre affiori dal baratro, presidio benigno contro quelli che amano, e che il giorno d'este pugno che schiaccia marci fino di porto sui corpi nemici. Eletto la ragione! E tu risolvimi, cosa rispondi? Vorrò. E scelta retta, non ha senso che io mi dissi. Mie donne però, vi scongiuro, almeno giuratevi sempre tutti i governi che affronto. Se nutrà mia madre, sento che sarà passo altro questo mio rischio un giorno. Eletta non dimentica il padre. Capo dei greci, nell'antico metallo, Zanna due lame e la barbella e la miseria oscena. Strenata proprio, un'abitudine e si vede, vagabondo. Lei se ne approfitta, si capisce, manca registro. Lui ti domanda, non sta per strada almeno, hai di fangare il cuore. Ma oggi è fuori e non sei tu a farti scusare. Certo non di me. Quante volte? Avanti, conference. Con quante hai sbagliato? Che sono arrogante, non ho legge. Io ti l'hanno che scritto e umiliato il tuo mondo. Io non umilio nessuno. Solo tu da me ti attacco. Se mi susciti contro, folla di scandali. Il padre, che monotonia, non ti arrabbia l'altro. È caduto, è colpa mia, colpevole, d'accordo, lo so perfettamente. Ma non è giusto, lo giustizio la legge, il contrappasso cui pure tu dovevi alleare, se avevi coscienza in quel momento, perché quel padre tuo e tu ti ostini a guardare l'anella. Ebbe, tra i comandanti greci, durezza disumana. Immolò tua sorella, il tuo sangue. Con loro però non lottò sempre lui, quando vede la luce. Bene, fa luce. A che tutto lo fa? Per chi? Per un piacere a te, forse. Ascolta, io non ho preso dentro per l'opera fatta. Se mi giudichi preda di mente perversa, raddrizza per me sentire, voi critica a voi. Ah, non dirai, non ora, che ti ho fatto male per prima e che quindi ho
Vorrei ravvitare il morto e rendere giustizia a mio fratello. Avanti, va! Fossero tanti per più sempre. Chissà, non sarebbe tortura soltanto. Io ti mostrerò che è illegalmente assassinato. Che dentro dalla caccia di Giartello. Sul che fece spiare, inchiodando le lame ad aria, ogni vana cosa. No, svelerò io. Sacrilegio per confessare lei, la Dea. Così mi è stato detto, si aggirava per distrarsi nel bosco della via. Quei passi scosse un cielo, sacro e fondo. Lo scannò, lo uccise, provocando così l'ira della dea, che bloccava i greci nella loro battenza contro loro. Non c'era altro rimedio se non quello di sacrificare una sorella, la sua stessa figlia, Ifigenia. Martellata tutti, arretrando, straziata, l'ho persa. Fu per questo, Menelao non contava per lui. Ma ammettiamo pure che abbia scelto il gesto per favorire il fratello. C'era proprio scritto che la ammazzassi tu, per questo, perché mamma? Tu passerò di orgoglio, già complice tuo nel massacro del padre. Fai figli con lui? E io dovrei applaudirti. Calpestare a tal punto la madre. Non sei più una bimba. Ti ha detto no, che non hai più freni. E tu non sono l'estrema di colpo. Freni ne ho dentro, anche se tu non sei da pietro. Senti, non è più stagione di impulsi, di scatti. Ma l'azio che spira ogni gesto che fai, sono fungoli lui per me, a quel tipo di scelta. Basta scuola, bassezze per le basse azioni. Sconcia bestia, sì che sono io, qualunque cosa dica, faccia, provocatrice dei tuoi sfoghi assurdi. Sei tu la fonte, non di certo io. Tu scegli, amici, che il gesto provoca lo sfogo. Artemide potente, aiuto. Ah no, lavati questa arroganza. Tornerà bene, ci sto. Vedi, deliri dalla furia. Mi lasciavi dire ciò che credevo. Ascoltare però non è il tuo forte. Mi lasci o no fare l'offerta a voce spenta? Non t'ho permesso io di sfogarti in pieno. Concesso, te lo ordino, anzi offri. Questa è l'offerta di amore. Sì, certo, Daphne. Tieni altro il buon motivo, le varie prezze. Grande assalto, Regina.
la maestà sovrana. Annuncio festa per te e per Egisto insieme. Un uomo vostro mi spedisce a voi. Gradisco come parli. Prima però vorrei sapere l'uomo che ti ha scritto. Ma non ti offocese, questione vitale, l'ha presa a cuore. Di che specie, amico? Fa presto, provini da persona cara. Le cose che dirai saranno a me care. È morto, Oreste! Stringo in due parole. No! Questo no! Basta, non esisto più. Cosa dice, amico? Lei, lasciala parlare. Morto, Oreste, confermo la notizia. Quanto male, mamma, sono già sfinita. Tu pensa per te, e tu ospite, di la sua fine, come si svolge? Riferirò compiutamente. Ecco, lui era là, alla grande riunione, fregio esaltante di Grecia. Concorreva ai premi di lei. Si impennò lo squillo radunando i corridori in vista, alla prova che apre la caccia. Ed egli apparve, scoppio di luce, idolo per il centro di forza. Fece la corsa, le gesta in armonia con la sua tempra innata, finì stringendo trofeo sublime. Vittorioso. Altra giornata. Tocca ai carri. Sfida di zampe scartate. S'alzava la luce quando apparve tra gli altri piloti una volta. Uno era Acheo, uno da Sparta, due della Libia, campioni di carri veloci. Lui, Oreste, correva nel gruppo numero 5. Belle bestie le sue, Tessale. Il 6 era uno d'Etolia, con bestie e diamanti. Il 7 campione Magnesio. L'8 era Eliano. Il nome dai santi bastioni da te. Chiudeva un numero, carro numero 10. Tutti fermi, nei punti fissati dall'alta giornata, carro per carro. Ecco lo scatto, tempesta massiccia di briglie, di lavoro nell'anello martellante tonare di carri, di brazzi di polvere in aria, fitto in castro di corpi. Nessuno frenava la sferza, pronti al sorpasso di assi, di musi ansimati, a contatto bollire di pavo su piede. Fu affiancarsi di nuovo dalle croce volate avvolgenti. Carri salvi all'inizio, aderenti al terreno, ecco le bestie del campione Liano morto nel freno, schizzano, falsa curva da fuori. Fine del sesto passaggio, al settimo ormai, ed è schianto frontale col carro di lì. Onde di lui, galleggiare di schegge, relitti di carri, prima il terreno. Capì la finese, pilota tremendo, strappo alle briglie e le spalle, s'ancora fuori, lambisce quel corpo rotante, carri su carri nel centro. Oreste correva all'interno, coi cavalli in leggero ritardo, e gli dava speranza la posizione estrema. Ma ecco, vede che quello davanti è l'unico in corsa, trapassa con fischio di frusta tagliente le bestie lanciate e l'incalza. Filavano in coppia, strambi appaiate, s'affacciava
pensiero assurdo. Ti colpiscono duro, ma non importa. Non riesci a odiare i figli dai padri. Una missione a vuoto, allora? No, no, a voi il tuo dire. Non pensarlo. Si mi hai cercato, recando franco e pronto, che è morto quello che sorse dal fondo di me. Lui, ti prende in seno, alla vita che la mia influiva, che cercava altri padri, sbandati, che mi chiamava paese, rifiutò di vedermi, tenace di dargli la colpa del padre abbattuto, né promettermi, truce castigo. Ormai non riuscivo a velare questa propria, né la notte, né parte del giorno. Era come se il tempo, mia scorta, mi indicasse via mio passaggio sul mondo di morte. Ah, oggi finalmente risolto, dall'incubo loro, di luna e di quella là, lei, vedi, lei era tanto peggiore a svuotarmi le vene del sangue di tanto. Ah, finalmente una bella schiarita, costè non può più intimidire. È venuto, Oreste, l'ora del pianto sulla papina. Già ridotto così, è costretta a subire una madre abrogata. È bello, Dio, è bello. Non per te, ma per lui? Non è tutto bello adesso per lui? Oh, Dio Nemesi, giusto sdegno di chi appena morì. Già uniti doveva, giustiziera superba. Sfogati, è il tuo ottimo uomo, la tua occasione. Non vorrei spezzare voi due, tu e Oreste. Noi non siamo spezzati. Potessimo spezzare te, ospite, la tua missione sarebbe già preziosa se tu le spezzi in bocca la sinfonia di insulti. Così io ne andrei. La base che ho gettato è buona. No, faresti sicuramente me, oltre la mia vita messo in viaggio. Avanti, entra. Lei, lascia la mia strada. Là il suo male è quello dei suoi padri. Improvviso non ha la faccia. Ah, non ho dubbi.
gesto non fu, lo so bene. Tuo? Nemmeno. Potevi, tu che non hai fatto di strapparti da casa neppure per le cose di mie, se stavo dovendo che è mia. E scudiamola, madre. Non ha tempo l'impulso per un atto così. E se agiva, era solo un pubblico genere. No, no, era proprio tributo d'oretto. Rassicurati. Ah, come sbaglio, mi fai una passione. Ma che hai? Non te dolce, mio Dio. Hai perso ogni senso reale, deliri! E così, secondo te, non avrei coscienza di ciò che ho ben visto in limpida luce? È morto, Oreste è morto! Povera sorella, il riscatto che speravo da lui, sì, sì. Che disgrazia. Ma pure vero, Oreste è morto. Da che bocca lo dici? Un testimone presente mi ha raccontato la mia. Quale disgrazia! Ma allora, la ricchezza di lui, là sulla tomba, da che mani è venuta? Suppongo che qualcuno abbia messo le mucche a soffrare da lì. Ostico Grassi, io mi potevo col mio dolce tesoro di dare parere. Ignoravo che punto di cera lo mia mamma. E ora, scopro fresche sciabine, sommato mia madre. È successo, purtroppo. Ma basta che tu ma secondo spezzeremo questa cappa da voce. Come? I morti, io, mi sollevavo. Ma loro in questo senso non ho ancora perduto la mente. Che altri inventi di cui io sia all'altezza? Un atto forte, audace, da me indicato. Purché di appunto non serve io a negarmi. Attenta. Chi bene suda fa fortuna. Con te divido il peso finché è tempo. Bene, così mi è maturato dentro il piano l'azione conclusiva. Sai anche tu che gente nostra non ne abbiamo più dentro. Tutti credono. Per me, fin quando mi giungeva l'ego che fratello con lui, mi illusi tanto che potesse tornare col tempo a salvare il conto per il quale uccido. Ma ora non lo sai, per questo mi prendo a te, se tu mi hai fatto parlare, non mi temerai a stroncare chi impugnò l'arma per finire il padre, Egisto, lui, basta di me, devi sapere tutto, fin quando stagnerai il volere, ma ne hai speranze salve a cui aggrapparti, ma se ti dati solo pianto sulla rapina dell'eredità paterna, senza musica di maestro. Fortuna questa, che non ti toccheranno mai a Natale, devi scordarmi. Non manca di cervello, Egisto, da permettere che svolgi il cerco mio, o il tuo, se è troppo bene che ti costerebbe caro. A seconda, mi piace, avrei merito di pietà devota dal padre, spento da questo, e da quella me stessa. E questa è la sua cosa. Poi tornerai padrona di te stessa. Ma non pensa all'azienda di Arco, è il forestiere. Sguardi ammirati, lucide parole. Ecco le amici, le due sorelle, hanno tratto in salvo la casa d'antica. E si sono fatte scudire di morte quel giorno, sfidando nemici forti, arroccati, rischiando senza risparmio la vita. Prendiamo dentro di noi, adorarne bisogna. Da prima di due, in vita e in morte, e non tramontare cioè, amare, sì, con l'aura del padre, soffri il tuo tempo, strappa te la serena, strappa te stessa. Convinciti, vivere per fango e fango, perché sangue lento. Ti sorgi, prima di tutto c'è un prima che il cerco si sferma, frena la tensione, piega che i potenti se la forza è viva. Scontata la tua risposta, come sentivo che stavi per bocciarmi in bocca di parole. Troverò io la forza, sola, a mano nuda di dar colpo affatto. No.
hanno indirizzato giusto. Dritto di su, dritto di qua. Si va dove dobbiamo. Hai giusto, forestiero. Chi di voi ci ha annunciato lì dentro la casa? Se tocca ogni prima della casa annunciare. Ah sì? Riga da loro. Entra e dichiaro che gente fuggisse anche di visto. Quale angosto? Chissà, porterete finalmente il schiavo nella funesta notizia appena giunta. Di voi ci ha appena aggiunte, non so nulla. Solo questo. Mi ha mandato il peggio strofe per venire circa oeste. Cosa? Cosa, amico? Un brivido assai. Scordiamo ciò che resta di lui. Per buco però. Con questo stretto vasto. Ah, Luciano. Fisso gli occhi su questa realtà. Ed è una cosa vera. Ma tutto così. Se mi dispiace per essere, sappi che questa cavità nasconde le sue spoglie. Ospita. Ti scongiuro, dammi questo vaso, se lui è proprio qui. Lo voglio stretto, tra le mani. Fatemi piangere la mia disgrazia con questo capo sfatto. Su me, sulla mia gente, sulla tragedia della mia casa. Chiunque le sia, vale il freddo. Scemo, ultima piaccia. Che posso dire? Lo capo. Dove cerco le padrone? Perché ti spiego? Ma tu, questa sarebbe la splendida persona di eletta. Questa fa pietà, ti pare. Ma quale brutalità umana ti cultura tanto? Il nome vuoi sapere? Il nome è madre, ma è l'opposto di una madre. Ma come ti offendi? Sevizia, ti svuota la vita. Sevizia, vita vuota, bassezza infinita. Uno pronto a salvarti e a dire basta, non c'è. No, non c'è. Ne avevo uno. Tu me l'hai portato. Polvere in questo vaso. Fatti a te. Quale pena mi hai fatto? Saresti solo a provare pena per me, straniero. Sì, sono il solo trafitto delle tue angosce. Ma perché tanta angoscia? O sei uno della famiglia che io ignoro? Io, uno della famiglia, dico, potrò parlare se il corpo di donne è a me fidato. Sì, questo cuore è fidato. In parte si venassi tutti, non vedi? Il popolo tutto sa e tutto conosce. Agamennone, per salvare la morte di Troia, ha dovuto sacrificare la sua diletta figlia, Ifigenia. E tornati in patria, vi ha trovato la morte per mani della moglie. Clitennestra, Oreste non c'è, anzi, è qui. Il popolo da ce l'ha, puoi dire. E allora, questo vaso bruciato, devi sapere. No, Dio mio, non farmi questo amico. Lasciati convincere, è per tuo figlio. Ospite, ti scongiuro, dammi questo vaso. Non è Oreste. Ma dov'è allora la fossa di mio fratello? Non c'è fossa di mio. Così Oreste sarebbe vivo. Se c'è spirito di vita in greco. Come vita? Ma qui la morte c'è o non c'è? Questo è il sigillo del padre. Guarda, le reti di pomo si sono sigillo. Ah, giorno benedetto. Più bello, lo possiamo dire. Sentirti dal vivo finalmente. Ah, voi, donne della casa, voi del paese, eccolo Oreste, morto di Frodo e ora con astute frode santamente vivo. Lo vediamo, figlia, che per la tua vicenda ti scivola dagli occhi il pianto lieto. Fratello, senti voce che mi sembra reale, soffoca il viso, resta in me, vivo senza me. Che tortura. Ora mi splendi, tesoro del tuo sguardo amato. Silenzio, quando passi da un chiuso.
Fatela finita col mare di parole, col chiasso in corpo esultante, e penetrate in casa, ritardo e danno in questa azione. Scocca, conclusiva l'ora. Ma sul fronte uno, cosa tu ritardi? Tutto bene, certezza che nessuno ti conosce. Hai raccontato, credo, Maria Fina. Sei un essere nel nulla per voi, sta sicuro. E che ragionamento fai? C'è già festa. Fosse maturo tutto, parlerei. In questa fase, tutto lieto dalla parte loro, anche ciò che è meno lieto. Chi è che si può presto? Dimmelo, ti prego. Ma con me? No, ho la mente come vuoi. Quello che mi desti in braccio, allora. Quello? Ma cosa vuoi dire? Ah, non ricordo, pensassi a tutto tu. Lui che quel giorno mi apparve in mezzo a tanti come unico appoggio del cuore della Forza Rossa. Redentore del cerco della Venere, sei qui finalmente. Amatissime mani, dolce ritmo di passi. Come hai potuto star tanto al mio fianco? Segreto, mai spezzato. E narrando, te ne divertenti. Basta, credi, il racconto che manca. C'è il ruotare di notti infinite e di giorni per narrarti chiare le cose, Eletta. Voi due, lì sull'attenti, vi avverto, è l'ora critica adesso di agire. Adesso, Clitennestra è sola, non c'è uomo dentro. Se vi bloccate, avrete contro quelli e gli altri, gente più intrigante in folla, pensate questo. Foreste, conviene prudenza. Di là, andiamo. Non c'è bisogno d'altro ragionare, piuttosto che un attacco svelto. Sotterra, cade nel delizio di
idolo per il centro di forza. Fece la corsa, le gesta in armonia con la sua membra innata, finì stringendo trofeo sublime, vittorioso. Altra giornata, tocca ai cani, sfida di zampe scartate. S'alzava la luce quando apparve tra gli altri piloti una volta. Uno era Acheo, uno da Sparta, due della Libia, campioni di carri veloci. Lui, Oreste, correva nel gruppo numero 5, belle bestie le sue, Tessale. Il 6 era uno dell'Ionia, con bestie fiammanti, il 7 campione Magnesio. L'8 era Eliana, Pulere abbaglianti, il 9 dai santi bastioni da te. Chiudeva un numero, Carlo numero 10. Tutti lì, nei punti fissati dall'alta giornata, Carlo per Carlo, come il cuore sta. Ecco lo scatto del mesto massiccia di briglie, di vapore nell'anello martellante tonale di carri, di brassi di polvere in aria, fitto incastro di corpi, nessuno frenava la sferza, pronti al sorpasso di assi, di musi ansimati, a contatto bollire di palo su piede, fu affiancarsi di uomo, dalle croce volate avvolgenti. Carri salvi all'inizio, aderenti al terreno, ecco le bestie del campione Liano morto nel freno, schizzano, falsa curva da fuori. Fine del sesto passaggio, al settimo ormai, ed è schianto frontale col canno di Libia. Ed è il primo disastro, fonte di urli, individuo di giù, galleggiare di schegge, relitti di carri, prima il terreno. Capì la finese, pilota temere. Strappo alle briglie e le salvo, s'ancora fuori, lambisce quel corpo rotante, carri su carri nel centro. Oreste correva in terra, coi cavalli in leggero ritardo, gli dava speranza la posizione estrema. Ma ecco, vede che quello davanti è l'unico in corsa, trapassa con fischio di frusta tagliente le bestie lanciate, e l'incalza, filavano in coppia, strambi appaiate, s'affacciavano a turno in avanti, dalla linea dei carri al galoppo. Lui stringeva il limite sul cippo, l'accarezzava col perno passando, redini sciolte sul cavallo esterno, bloccate su quello rasente della meta. In volta, tutto il resto di cippo, corsa corrente, dritto, povero Oreste, su un paio di ruote pendenti. All'ultimo, scioglie la briglia sinistra e non vede che batte sull'esterno del cippo, spaccò, scheggiò per asse s'impernia, rotolò dalle sponde, s'avvive in un nodo di briglie taglienti e si schianta sul suolo. E allora i puledri scomposti piombarono in mezzo alla vista. Appena lo stadio lo vede guizzare dal carro, urla l'orrore sul giovane atleta. Che gesta, e che paura, all'indio destino, morto sulla terra, la regale di me. Finché, anche i piloti, lottando a fatica di galoppo, sbarbarono lo vossero, in pasto di sangue, lacera carne, anonima, ignora, anche agli sguardi. L'hanno subito verso, sul improvvisata da tasca, corpo potente, ora polvere e fiora in un punto. Così, sento, fatti che solo narrare fortuna, ma visti dal vivo, e noi li vedemmo, battono ogni disgrazia che ho visto io con questi neo. Ah, Dio, Dio, che cosa! Le chiama fortuna? Orrore! Che però va bene! Che amarezza essere viva! Grazie all'amore che ti colpisce nel vivo! Ti lascia così senza fiato, perché? Madre, che mistero assurdo! Ti colpiscono duro, ma non importa! Non riesci a odiare i figli che hai fatto! Una missione a vuoto, allora? No, no, avuto il tuo dire. Ah, non pensarlo.
miei cercati, recando grande prove, che è morto quello che sorse dal fondo di me. Lui, di bene mi segue, alla vita che la mia influiva, che cercava altre patrie, sbandate, che mi chiamava paese, rifiutò di vedermi, tenace, di dare la colpa del padre abbattuto, né promettermi, truce castigo. Ormai non riusciva a velarmi sotto quieta, né la notte, né parte del giorno. Era come se il tempo, mia scorta, mi indicasse via mio passaggio sul mondo di morte. Ah, oggi finalmente risolto, dall'incubo loro, di luna e di quella là, lei, vedi, lei era tanto peggiore, a svuotarmi le vene del sangue di tale. Ah, finalmente una bella schiarita, costei non può più intimidire. È venuto, Oreste, l'ora del pianto sulla papina. Già ridotto così, è costretta a subire una madre abrogata. È bello, Dio, è bello. Non per te, ma per lui? Non è tutto bello adesso per lui? Oh, di Danemesi, giusto sdegno di chi appena morì. Già ti doveva, giustiziera superba. Sfogati, è il tuo ottimo uomo, la tua occasione. Non vorrei aspettare anche due, tu e Oreste. Noi non siamo spezzati. Potessimo spezzare te, ospite, la tua missione sarebbe già preziosa se tu le spezzi in bocca la sinfonia degli insulti. Così io ne andrei. La base che ho gettato è buona. No, faresti sicurare me, oltre la mia vita messo in viaggio. Avanti, entra. Lei, lascia la mia strada. Là il suo male è quello dei suoi padri. Gesto non fu, lo so bene.
Nemmeno. Potevi, tu che non hai facoltà di strapparti da casa neppure per le cose di linea, senza poter doverti pentire. E studiamo, madre. Non ha tempo l'impulso per un atto così. E se agiva? Era solo un piccolo gesto. No, no, era proprio tributo d'oretto. Raffigli una cara. Ah, come sbaglio. Ah, il tuo fanatismo, la mettiamo
È assurdo. Hai detto chiaro che vedi in mare. Ah, sì. Non giudichi morale la mia logica? Può danneggiare una morale netta a volte. Non solo le mie regole di vita, mi rifiuto. Se apri il piano, apprezzerai le ragioni. L'attuerò, non mi sconvolge affatto. Non c'è dubbio allora, non ti correggerai. Odio le idee corrette e basse. In capo non dire tanto del mio dire. Da tanto riflettuto, non da ora. E allora va. Non abbiamo impulso. Tu da apprezzare quanto dico. Io le strade che percorri tu. Va dentro, non ti verrò certo dietro. Quei pure spasimare di rimpianto. È delirante, tenere a guardia di un'illusione. Forse pensi di avere un equilibrio, può darsi. Continua così. Quando ti metterai nella miseria, dovrei lodare il suono per le mie parole. No, Dio mio, non farmi questo, amico. Lasciati convincere, è per il tuo bene.
me questo vaso. Qual è la festa? Ma dov'è allora la fossa di mio fratello? Non c'è fossa come mia. Così Oreste sarebbe vivo. Sei gestito di vita, Irene. Come vita? Ma qui la morte c'è o non c'è? Questo è il sigillo del padre. Guarda, la rete di Bono sei solo sigillo. Ah, giorno benedetto. Più bello, lo possiamo dire. Sentirti dal vivo finalmente. Ah, voi, donne della casa, voi del paese, ecco l'Oreste, morto di Frodo e ora con astute Frode santamente vivo. Lo vediamo, figlia, che per la tua vicenda ti scivola dagli occhi il pianto lieto. Fratello, senti voce che mi sembra legare, soffoca il viso, resta in me, vivo senza me. Che tortura. Ora mi splendi, tesoro del tuo sguardo amato. Silenzio, o lo passi dal chiuso. Pazzi, pazzi, teste vuote, la vita non mi interessa più, o avete dentro la demenza. Non dico presto, in mezzo siete a rischi enormi, veri. Non capite, se dall'inizio non ci stavo io, salta sentinella, qui, sui pilastri della soglia, le manovre vostre erano quelle mura, prima che voi in carne ed ossa. Cautela presaga la mia, via. Fatela finita col mare di parole, col chiasso ingorgo esultante, e penetrate in casa, ritardo e danno in questa azione. Scocca, conclusiva l'ora. Ma sul fronte nudo, cosa tu mi trovi? Tutto bene, certezza che nessuno ti conosce. Hai raccontato, credo, la mia figlia. Sei un essere nel nulla per voi, sta sicuro. E che ragionamento fai? C'è già festa. Fosse maturo tutto, parlerei. In questa fase, tutto lieto da anche ciò che è meno lieto. Chi è questo tuo Oreste? Dimmelo, ti prego. Non connetto. No, ho la mente come vuoi. Quello che mi desti in braccio a Luna. Quello? Ma cosa vuoi dire? Non ricordo, pensassi a tutto tu. Lui che quel giorno mi apparve in mezzo a tanti come unico appoggio del collo della Pazza Rossa. Redentore del cerco della Venere, sei qui finalmente, amatissime mani, dolce ritmo di passi. Com'è potuto star tanto al mio fianco, segreto, mai spezzato, e narrando, te ne divertere, chi sei più dolce. Basta di me, il racconto che manca, c'è il ruotare di notti infinite e di giorni per narrarti chiare le cose. Voi due, lì sull'attenti, vi avverto, è l'ora critica adesso di agire, adesso, Clitennestra è sola, non c'è uomo dentro. Se vi bloccate, avrete contro quelli e gli altri, gente più intrigante in folla, pensate questo. Oreste, conviene prudenza. Pilato, andiamo, non c'è bisogno di altro ragionare, piuttosto che un attacco sverso. Guardate! Di là c'è due ciglio, travolgenti volute di sangue, sono già là!
tante vuote da un padre, spento da questo, e da quella me stessa. E questa è la prima cosa. Poi tornerai padrona di te stessa, ma non pensa alla gente di campo, ai forestieri, sguardi ammirati, lucide parole. Ecco le amici, le due sorelle, hanno tratto in salvo la casa antica e si sono fatte scudire di morte quel giorno, sfidando nemici forti, arroccati, rischiando senza risparmio la vita. Prendiamo tra di noi, adorarne bisogna. Ecco, che si dirà di noi due, in vita e in morte. E non incontrare il cielo. Amare, sì, con l'aria del padre, soffro il fratello, strappa della miseria mia, strappa te stessa. Convinciti, vivere nel fango e fango, perché sangue lento. Ti sorgo, prima di luce e rive di disfatto, prima che il cerco si sferma, frena la tensione, piega che potente se la forza è nulla. Scontata la tua risposta, come sentivo che stavi per bocciarmi in bocca di parole. Troverò io la forza, sola, a mano nuda ti dà colpo affatto. Non lo farò svanire ansioso. Ah, il tuo fanatismo, l'avresti avuto allora, mentre cadeva il padre, avresti già concluso tutto. Stessa tempo allora, la logica è immatura. Fa che di lui la logica di un tempo. Già sai che non sarei con me e fai pure del moralismo. Brandisci dai piani, cadrai male, è un altro. Che cavolo ragionare, brava, e che paura, che disgusto. Saprà ascoltarti quando mi darei ragione. Scordalo, non l'avrai mai da me. Tempo ne resta, e tanto per tirare la sua. Sparisci, non mi aiuti nulla. Invece sì, sei tu l'ottusa, non comprendi. Va, vada tua madre a denunciare tutto. Accadirmi con tanto accadimento. No, no, stupidesco. Pensa a quando mi trascini in basso. Bassetta, no, non è bassetta, è cautela invece, per l'interesse tuo. Io di accordarmi a lavorare tua. Quando sarai più terzo, ci dichiarai la mia. Ragionare letto e poi smarrirsi, è assurdo. Hai detto chiaro che mi rimbarco. Ah sì, non giudichi morale la mia logica? Può danneggiare la morale netta a volte. Non sono le mie regole di vita, mi rifiuto. Se apri il piano, apprezzerai le mie ragioni. L'attuerò, non mi sconvolge affatto. Non c'è dubbio allora, non ti correggerai. Odio le idee corrette e basse. In capo non ti resta nulla del mio dire. Da tanto riflettuto, non da ora. E allora va, non abbiamo espulso. Tu da apprezzare quanto dico, io le strade che percorrerò. Va dentro, non ti verrò certo dietro, quei pure spasimare di rimpianto. È delirante, tenere a guardia di un'illusione. Forse pensi di avere un tuo equilibrio, può darsi. Continua così. Quando ti metterai nella miseria, dovrei lodare il cuore per le mie parole. Scordiamo ciò che resta di lui, del buco però, con questo stretto vaso.
mia gente, sulla tragedia della mia casa. Chiunque le sia, falle tu fare di più. Sì. Che posso dire? Lo capo. Dove c'è quel padrone? Perché ti spiego? Ma tu, questa sarebbe la splendida persona di eletta. Questa fa pietà, ti pare. Ma quale brutalità umana ti cultura tanto? Il nome vuoi sapere? Il nome è madre, ma è l'opposto di una madre. Ma come ti offende? Sevizia, ti svuota la vita. Sevizia, vita vuota, bassezza infinita. Uno pronto a salvarti e a dire basta, non c'è. No, non c'è. Ne avevo uno. Tu me l'hai portato. Polvere in questo vaso. Parte a te. Quale pena mi hai fatto? Saresti solo a provare pena per me, straniero. Sì, sì. Sono il solito trafitto delle tue angosce. Ma perché tanta angoscia? O sei uno della famiglia che io ignoro? Io? Uno della famiglia, dici? Potrò parlare se il corpo di donne è a me fidato. Sì, questo cuore è fidato. Partecipano sì tutti, non vedi? Il popolo tutto sa e tutto conosce. Agamennone, per salvare la morte di Troia, ha dovuto sacrificare la sua diletta figlia, Ifigenia. E tornati in patria, vi ha trovato la morte per mani della moglie, Clitennestra. Oreste non c'è, anzi, è qui. Il popolo tacerà, puoi dire. E allora, questo vaso bugiardo, devi sapere. No, Dio mio, non farmi questo, amico. Lasciati convincere, è per tuo figlio. Ospite, ti scongiuro, dammi questo vaso. Non è adesso. Ma dov'è allora la fossa di mio fratello? Non c'è fossa di mio figlio. Così Oreste sarebbe vivo. Se c'è spirito di vita, Greg. Come vita? Ma qui la morte c'è o non c'è? Questo è il sigillo del padre. Guarda, la rete di tondo se sono sigillo. Ah, giorno benedetto. Più bello, lo possiamo dire. Sentirti dal vivo finalmente. Ah, voi, donne della casa, voi del paese, ecco l'Oreste, morto di Frodo e ora con astute frode santamente vivo. Lo vediamo, figlia, che per la tua vicenda ti scivola dagli occhi il pianto lieto. Fratello, senti voce che mi sembra arrivare, soffoca il viso, resta in me, vivo senza me, che tortura. Ora mi splendi, tesoro del tuo sguardo amato. Silenzio, o lo passi dal chiuso. Pazzi, pazzi, teste vuote, la vita non mi interessa più, muovete dentro la demenza. Non dico presto, in mezzo siete a rischi enormi, veri. Non capite, se dall'inizio non ci stavo io, salta sentinella, qui, sui pilastri della soglia, le manovre vostre erano già tra quelle mura, prima che voi in carne d'ossa. Cautela pesata la mia, via, fatela finita col mare di parole, col chiasso e gorgo esultante, e penetrate in casa, ritardo e danno in questa azione, scocca, conclusiva l'ora. Ma sul fronte lungo, cosa tu ritardo? Tutto bene, certezza che nessuno ti conosce. Hai raccontato, credo, la mia figlia. Sei un essere nel nulla per voi, sta sicuro. E che ragionamento fai? C'è già festa. Fosse maturo tutto, parlerei. In questa fase, tutto lieto dalla parte loro, anche ciò che è meno lieto. Chi è questo uomo, Resta? Dimmelo, ti prego. Non con me? No, ho la mente come vuoi. Quello che mi desti in braccio, allora. Quello? Ma cosa vuoi dire? Ah, non ricordo, pensassi a tutto tu. Lui che quel giorno mi apparve in mezzo a tanti come unico appoggio del cuore della Pazza Rossa. Redentore del cielo della mente, sei qui finalmente. Amatissime mani, dolce ritmo di passi. Com'è potuto star tanto al mio fianco? Segreto, ma spezzato e narrando
per te le tizie più dolci. Basta vedere il racconto che manca. C'è il ruotare di notti infinite e di giorni per narrarti chiare le cose, Elena. Voi due, lì sull'attenti, vi avverto, è l'ora critica adesso di agire. Adesso, Clitennestra è sola, non c'è uomo dentro. Se vi bloccate, avrete contro quelli e gli altri, gente più intrigante in folla, pensate questo. Oreste, conviene prudenza. Pilate, andiamo. Non c'è bisogno di altro ragionare, piuttosto che l'attacco sverde. Mostra che subiti danno di idee a chi Dio non ha.